Ma vi è sembrato gentile? Intelligente? Nascostante a quanto pare? E voi, giovanotto, avrete in sposa mia figlia. Contessina De Bardi, Cosimo de' Medici. So che non hai scelto tu questa unione, Cosimo. No, che non l'ho scelta. Dovremmo entrambi abituarci a qualcosa di nuovo, Contessina. Potrei aiutarti a portarlo, se tu volessi. Io so, lo che hai fatto per me, Contessina. Cosa hai fatto? Ti ho salvato la vita. Ma se lasciavo questa crepa aperta tra noi, alla fine ci saperebbe. Senza di te io. Ho imparato ad apprezzare, ad ammirare, e anche ad amare mio marito a volte. e la sua grande forza. Non so se ce la faccio, Contessina. Io te lo ho. Non so se ce la faccio, Contessina.